Allora, eccoci qua rientrati in studio, dopo vedremo le criticità sulla questione sicurezza, e invece col professor Guizzardi volevo affrontare una questione invece legata più al Giubileo e a Papa Francesco, la comunicazione. Questo Papa è stato un Papa che si è presentato da subito con un modo di comunicare completamente diverso. Lei come ha interpretato? È solo una questione di facciata? È un qualche cosa di più, come dire, più reale, più consistente? Non credo che sia di facciata, perché si vede che continua così, ormai sono passati 3 anni e perciò non è di facciata. Che cosa il famoso buonasera, che cosa voleva dire? Voleva dire sostanzialmente sono come uno di voi e tale resto. Nel senso, a quel che ho capito io, che il messaggio era di dire la mia è una funzione importante, ma non mi stacca da voi, perciò vi posso dire buonasera. Poi vi darò anche la benedizione, che vi farà avere tutti i vantaggi che dicono gli elemosinieri pontifici. In questo senso qui ed è una cosa che continua, perché il suo comportamento, dal portare le scarpe che aveva prima e non quelle rosse, dal avere la borsa quando va in aereo, beh, insomma, si comporta più da persona normale, come no? ha detto Padre Sorge l'altro ieri, lo dico, ha detto lui, anche il fatto che abbia dei pantaloni che si vedono neri, che si vedono nel vestito bianco trasparente, potrebbe anche indica, insomma, c'è un'eccezionalità nel ruolo che compio, ma questo non mi distacca dalla ordinarietà probabile in cui siamo noi. Ecco che noi andiamo con le nostre valigie in giro e non c'è nessuno che ce le porta normalmente. Ecco, in questo senso qui questo aspetto c'è e si differenzia da altri papi che abbiamo visto probabilmente. Anche il vestito che aveva quando ha aperto la Porta Santa a Roma era un vestito di una semplicità fantastica, che non c'era nell'apertura del Giubileo precedente. Peraltro era quello del Giubileo precedente, era un vestito che è da museo, infatti lo è al Museo di Prato. Beh, insomma, quindi novità, insomma, ce ne sono molte, però Don Dino Pistolato, l'abbiamo sentito anche dalla voce, c'è una richiesta forse di un rinnovamento anche ancora più sostanziale, se possibile. Lei lei ha lavorato tanti anni per la Caritas, lei è abituato a sporcarsi le scarpe, a sporcarsi le mani, ed è indubbio che effettivamente c'è questa, no? Anche i fatti dell'ultimo periodo, delle ultime settimane, hanno mostrato questi due volti, no? Cioè, certamente c'è il desiderio di cambiare, anche se, permettetemi questa personale sensazione, se un po' chiudo gli occhi e sento alcuni discorsi, mi pare proprio tornare indietro molto, ma proprio molto, quando ero nei primi anni forse di prete, dico, più di 30 anni fa. Cioè, nel senso che nella logica della Chiesa il rinnovamento è sempre un rinnovamento che parte dal basso, mai dall'alto. Un dogma di fede non nasce perché un Papa decide di fare un dogma di fede, no, ma nasce perché c'è una fide del popolo, della gente, che lentamente pone le radici dalla quale scaturisce il dogma di fede, cioè nel senso che la cosiddetta Chiesa gerarchica non fa altro che prendere atto di ciò che la gente porta avanti, crede. Quindi credo che appunto il fatto che l'8 dicembre sia la data dei 50 anni della chiusura del Concilio Vaticano II, che il Papa ricordava, dice tutto lì, no,
basterebbe andarsi a rileggersi la Gaudium et Spes, basterebbe leggere l'Apostolica Tositatis, e via dicendo, cioè vari documenti oltre le Costituzioni, dove è tutto lì, dico, dove in qualche modo, molto probabilmente presi da una situazione più da slogan che da sostanza, dico, siamo ancora al palo per certe cose, ma proprio al palo, come si suol dire, no, cioè, dove tutta una logica di movimento sia attuata, dico, no? Certo, se uno guarda Roma non si rende conto della Chiesa universale, quindi ci sono donne che fanno il parroco in America Latina, adesso mi viene in mente quando sono stato, dico, altre situazioni che noi neanche ci penseremo, dico, a luglio eravamo col patriarca nella nostra diocesi, nella nostra missione di Elmora in Kenya, dico, no, lì in diretta abbiamo appreso la notizia della visita del Papa che sarebbe andato da lì a poco, dicono, e le 18 cappelle di questa parrocchia, dicono, dove ci sono uomini e donne che le guidano, che svolgono alcune tipologie di funzioni fondamentali, perché altrimenti un prete su un territorio grande come la regione Veneto non serve a niente, dico, da questo punto di vista. Allora, cosa voglio dire? C'è tutta un'azione di una Chiesa proprio alla luce anche di quel Concilio Vaticano II, ma che rimane ancora al palo, che si sta muovendo dal basso. Dopo, certo, dico, se colgo come buona, dico, l'idea che la donna è disinteressata da certe cose, vabbè, fra altre, dico, ma sono convinto, per quanto ci riguarda, dico, che svolge un ruolo non importante, fondamentale dentro la vita della Chiesa, non marginale, determinante, dico, da questo punto di vista. Certo, con ruoli e funzioni diverse, dicono, cioè, che credo faccia parte proprio della sua peculiarità e possa dare il meglio della situazione. Tutto il resto, cioè, faccio un esempio, dico, no? Prima citava il discorso dell'educazione religiosa. Ma dico, sempre scelta la donna nella casa, anche nel periodo più patriarcale, dico, di questo mondo, dico, no, la scelta religiosa in famiglia. Non è che oggi, no, è lei che ha determinato. Se la mamma seguiva i bambini che, sì e sì, no, picche, dicono che era santo. Anzi, oggi ci troviamo al contrario, cioè, che i bambini, dico, che portano le loro mamme, dico, eventualmente in chiesa e catechismo, perché loro non ne vogliono sapere. Cioè abbiamo l'effetto diseducativo, io dico, da un certo punto di vista, ma comunque a rovescio, dico, da un altro punto. Ma perché? Perché siamo dentro una realtà che è nella fase di movimento. Il Papa, dicono, teniamo sempre presente come si è presentato come il Vescovo di Roma, che è così, no, dal punto di vista, perché il Vescovo di Roma rappresenta l'unità della Chiesa universale. E poi ha detto, no, benedicetemi e pregate per me. Cioè, non è nuovo, nel senso che lui, quando era cardinale di Buenos Aires, faceva la stessa identica cosa, non è che faceva una cosa diversa. No. È nuovo per un Papa, non nuovo per lui. Sì, appunto, ecco. Ma nella coerenza no? Cioè, quindi dimostrando che in fondo funzioni, storie, personali, via dicendo, vanno a incidere, no? Il grande detto si dice, è la sedia che fa l'uomo e l'uomo che fa la sedia, no? Tante volte uno, perché arriva a un certo tipo di ruolo, a un certo punto si dimentica di tutti gli altri, perché è diventato importante. C'è chi invece continua nella sua metodologia uguale identica. Quindi da questo punto di vista credo che la Chiesa si sia trovata spiazzata, ma dico, come non può dire che una Chiesa non si è trovata spiazzata dove un Papa si è dimesso? No. Certo. E aveva uno stile completamente diverso, aveva un modo completamente diverso, pur se un uomo di una delicatezza, avendo avuto modo di anche, non dico di conoscere perché sarebbe una frase eccessiva, ma dico di una prossimità, dico, di una tenerezza, di una gentilezza di un uomo eccezionale, dico Ratzinger, che sembrava l'uomo di ghiaccio, dico, no, cosa che dei rapporti, dico, umani, ed era tutto tranne che di ghiaccio. Dico. Certo. Gottardo voleva intervenire. Sì, no, io sono stato colpito dall'analisi che ha fatto prima il professor Guizzardi, che mi pare, condivido, corretta e anche molto acuta, cioè questo, il Papa che esce, si avvicina, cerca la quotidianità, lo confermava anche adesso Don Pizzolato. Però la domanda che dobbiamo porci, e lo voglio chiedere anche il parere di Don Pizzolato,
Questo atteggiamento di essere abbastanza comune, diciamo, ecco, va con il piatto della mensa, si serve vicino a Santa Marta con gli altri confratelli, evita l'appartamento pontificio che è Luisola e così via. Tutte queste cose qui hanno favorito anche l'avvicinarsi di più dei fedeli alla pratica religiosa o no? No, No, un attimo, no, voglio dire tutto perché altrimenti se diciamo tutte cose diverse nella fede tutto si tiene. Sono andato a documentarmi, perché mi è venuto questo dubbio, dall'Ufficio di Statistica Italiano, che è una delle poche fonti che si ha a disposizione, il quale ogni anno pubblica dei dati sulla pratica religiosa degli italiani. C'è un capitolo sulla vita quotidiana degli italiani e c'è un sottocapitolo sulla partecipazione alla vita religiosa a disposizione nell'annuario statistico. L'ultimo anno che è a disposizione, non è ancora a disposizione il 2015, che sarà pronto l'anno febbraio dell'anno prossimo, abbiamo a disposizione quelle del 2014. E guardate, questi dati mi hanno molto colpito perché mi hanno obbligato a fare altre riflessioni. Hanno sentito, quindi non è un sondaggio, hanno analizzato il comportamento di 24.000 famiglie in Italia, divise in 860 comuni, quindi una cosa molto capillare, certo. E hanno chiesto a vedere di queste 24 famiglie scelte secondo campioni anche economici, geografici e così via, di cultura eccetera eccetera, la loro partecipazione al culto. E quelli che si dichiaravano cattolici gli hanno fatto la precisa indagine: quanti di questi vanno in un luogo di culto, in una chiesa, diciamo, almeno una volta alla settimana. Praticano. Prendendo come carattere, vado a messa, diciamo, ecco, entro in una chiesa almeno una volta a settimana. La risposta per l'anno passato, il 2014, è stato che andavano in chiesa sotto Papa Francesco il 28,8% degli italiani, che non è neanche tanto poco, Non è, in molte diocesi vanno molto meno del 28%. Allora il punto interrogativo... Il punto interrogativo è questo. E prima quanti ne andavano? Sotto Papa... no, perché o c'è un aumento o c'è una diminuzione. C'è un dato comparativo. Prima, con Papa Benedetto, si era raggiunto una media del 32%. Quindi 32,5%. Quindi sono 4 punti di differenza. Che era stata anche questa una roba interessante, perché a sua volta era un recupero rispetto a quello di un Papa osanato dalle masse. Io l'ho anche praticato personalmente, ne ho una venerazione totale, che era Giovanni Paolo II, dove di nuovo la partecipazione era sotto il 30%. Quindi sentiamo Guizzardi. No. Allora, facciamo parlare. Io sono interessato perché quando vedo poi che a San Pietro partecipano 70.000 persone, dice l'ufficio stampa della Sala Stampa Vaticana, quindi non i 200.000 che normalmente ci si aspettava. Che il mercoledì successivo alla benedizione papale del mercoledì, di nuovo la piazza era piuttosto modesta. Dico, tutta questa roba, questo osanamento laico che viene fatto dal Papa, se non si traduce in una partecipazione reale alla pratica religiosa, io voglio riflettere. Sentiamo. C'è un obbligo alla riflessione. Altrimenti, se ci si limita semplicemente a proiettare i leoni sulla basilica di San Pietro e non c'è la pratica religiosa. Certo. Allora iniziamo da Guizzardi. Io mi pongo un problema. I problemi ci sono. Quello dell'uso della Basilica di San Pietro del proiettare, secondo me è stata una cosa incongrua. Se facevano meno di farlo era anche meglio dal punto di vista della comunicazione, perché diceva una cosa diversa da quella che era successa la mattina. Dunque due cose direi. Primo, i cambiamenti nella pratica religiosa sono lenti e lei non può misurarli a distanza di 2-3 anni, bisogna misurare a distanza di 20-30. Se lei pensa, dunque da questa ricerca che il 28 e 30%, credo che chiunque
abbia una gestione della Chiesa sarebbe contento che queste fossero cifre effettive, perché le ricerche che dicono che il 2025 è, a cui ci dobbiamo aggiungere un po' di persone che essendo anziani stanno a casa e seguono dalla televisione, eccetera, oppure non possono andare, dobbiamo aggiungere anche quelli. Comunque le cifre sono più basse e non è il cambiamento di non cambia in questi periodi, cioè anche nelle ricerche che facevamo noi nel Veneto era sotto Papa Ratzinger, sotto Papa Francesco. È un trend, non è il trend è negativo, cioè in diminuzione e con cifre più basse di quelle che ha dato l'Istat. Perciò ci sono statistica, aspetti strutturali di lungo periodo. Sono mie. No, professore, non sono mie. L'indagine fatta, adesso parlo soprattutto dell'Osservatorio Socioreligioso della Conferenza Episcopale Triveneta, quindi parliamo Trentino Alto Adige, Friuli-Venezia Giulia e Veneto, e chiaramente danno dati molto più bassi di questi, nelle migliori delle ipotesi siamo tra il 17 e il 18%, ma arriviamo all'8 e 9% in alcune realtà, quindi e credo a prescindere cioè non è un Papa che va a primavera. Dico che effettivamente è vero, cioè è un Papa molto molto apprezzato, vi dicendo, tantissimi laici mi dicono con questo Papa ritorno a essere cristiano, dicendo, probabilmente non sarà la scemenza che dice, anche perché appunto dentro la logica dell'essere cristiano è abbinato anche un atteggiamento, una prassi, un modo di vivere e quant'altro, dico da questo punto di vista. L'idea in qualche modo che viene recepita sbagliando, abbiamo di vedere, perché poi se leggesse i documenti forse capirebbero qualcosa di più, che questo Papa era come sul Sinodo, no? Adesso capiterà il tutto lo scibile e il possibile, delle aspettative, devo dire così, populiste molto probabilmente, che chi conosce i documenti della Chiesa, la vita della Chiesa, gli anni di passa praticamente il cervello, tanto è vero che il Papa ha fatto un motu proprio prima del Sinodo proprio per chiarire le non confusioni che si vuole fare, no? E da lì mi ricordo un articolo sul Fatto, no? Dicendo ecco, allora questo è un Papa retrogrado, è come gli altri e si dimostra in un modo, io dico sempre de gustibus non disputando, nel senso che la Chiesa è durata da 2000 anni, molto probabilmente durerà altri 2000 anni, dico, ma cioè non è che corra dietro alle mode o all'idea di qualcuno balzana che gli nasce alla mattina, dico che alcuni gesti sono fondamentali, come la proiezione, può piacere o non piacere, era stata di una società, mi pare americana, se vado errato, che ha voluto fare un dono al Papa di quella proiezione di animali, non quanto sull'anno giubilare, forse era inopportuno il momento, ma richiamando all'enciclica Laudato Si, certo, che era quello sul cosmo, la natura e quant'altro. Ecco, c'è da dire poi che per questo giubileo a San Pietro ci sarà l'ostensione dei resti mortali di San Pio e di San Leopoldo, frate cappuccino, qua a Padova. Oggi è stata presentata appunto l'ostensione, già tutto quanto pronto. Noi abbiamo incontrato padre Flaviano Giovanni Gusella, che è rettore del santuario di San Leopoldo, ci siamo fatti un attimo raccontare insomma che cosa sta succedendo e abbiamo scoperto poi che anche tra l'altro l'ostensione avverrà anche poi a Padova. Il santuario di San Leopoldo è in Piazzale Santa Croce a Padova. Sentiamo l'intervista. Nei mesi scorsi sono state fatte la ricognizione e la ricomposizione dell'urna del corpo di San Leopoldo, riposto in un'urna nuova, trasparente, per il trasporto a Roma. La motivazione di questa ricognizione, di questa ricomposizione del corpo, è stata voluta perché Papa Francesco
in persona, lui personalmente ha desiderato vedere il corpo di padre Leopoldo insieme con quello di padre Pio da Pietrelcina in San Pietro in occasione del Giubileo straordinario della Misericordia, in particolare durante la giornata dell'invio dei missionari della Misericordia, perché il Papa vuole presentare al mondo e alla Chiesa due persone che hanno vissuto il mistero della misericordia e l'hanno saputa donare attraverso il sacramento della riconciliazione a quanti ne facevano richiesta, a quanti accorrevano a loro. Occasione importante qui per voi. Sì, è un'occasione straordinaria, ecco perché è la prima volta che padre Leopoldo fa un viaggio dopo che è morto, quindi lo fa da morto, lo fa con il suo corpo glorificato per essere presentato alla Chiesa intera con il suo carisma, con il suo stile di umiltà e di semplicità. Quindi potrà essere visto da tutti i pellegrini che arriveranno a Roma. Sì, per alcuni giorni dal 5 all'11 di febbraio padre Leopoldo sarà presentato a Roma in Basilica di San Pietro, poi tornerà qui a Padova verso metà febbraio e sarà esposto fino alla fine dell'anno santo, fino al 20 di novembre, e sarà quindi visibile per la venerazione di tutti i fedeli che venendo in questa chiesa, che per volontà del Vescovo sarà anche chiesa giubilare, potranno celebrare il Giubileo straordinario della Misericordia. Sì, perché a Padova, oltre appunto alla Basilica del Santo e al Duomo, ci sarà anche il santuario appunto di San Leopoldo come chiesa giubilare. Allora, abbiamo un telespettatore in linea, allora lo facciamo intervenire subito. Buonasera, la signora Michela, se non sbaglio. Sì, pronto, buonasera. Buonasera, prego. Buonasera a tutti. Visto e considerato che venerdì scorso non sono intervenuta per mancanza di tempo, vorrei chiedere al vostro editore, caro editore Ermanno Casin, ritorni sulle trasmissioni tipo Venezia, i docenti di Ca' Foscari, eccetera, perché ne avremo delle belle da sentire. Chiusa la parentesi. State parlando del Giubileo della Misericordia, mi sembra un Giubileo della Misericordia molto armato, visto il dispiegamento di forze armate, mi sembra un qualcosa di contraddittorio, visto e considerato che dovrebbe essere il Giubileo della Misericordia e non delle forze armate. Detto questo, mi premeva ricordare, ad esempio, visto che parlavate c'era una volta Eva, le donne nella Chiesa e quant'altro, di quanto fossero importanti le mansioni delle suore qualche decina di anni fa, solo poche decine di anni fa, quando entravamo negli ospedali e c'erano le suore caposala, c'erano le suore che gestivano gli asili comunali, se vi ricordate bene non c'erano maestre, c'erano solo suore ed erano suore molto capaci, competenti e che si facevano molto rispettare, e questa è una cosa che via via negli anni si è andata perdendo. Volevo fare una domanda diretta sull'uomo di chiesa che avete lì in studio. Dondino Pistolato. Sì, non mi ricordo, no, comunque lui è. Volevo fare una semplice domanda. La prima domanda, siccome sappiamo che in uno Stato ci sono delle leggi e delle regole, cosa ne pensa della legge che una donna non deve andare né velata né coperta il viso e quant'altro, e lo vediamo anche in questi giorni, non perché c'è una legge della regione Lombardia, ma perché è una legge di Stato da molto prima. E un'altra cosa, sentivo mercoledì sera Saia, assessore della sicurezza di Padova, parlare di quanto sia problematico il comportamento di certi extracomunitari in Padova, quegli extracomunitari che a Padova gestiscono i negozi cosiddetti etnici. Diceva Saia di aver pregato costoro di essere più puliti, di tenere pulito per terra, di tenere pulite le vetrine, di non sputare e quant'altro, al che il nigeriano che rappresentava
etnia nigeriana, ha risposto dopo ore e ore che è stato il municipio a parlare con Saia, ha risposto che loro in Africa sono abituati a fare così e che probabilmente continueranno a fare così. Cosa ne dice l'uomo di chiesa? Che devono rispettare le nostre leggi e se non lo fanno devono essere rimandati a casa o dobbiamo subire noi? Grazie. Benissimo, grazie. Grazie signora Michela. Don Pistolato vuole rispondere, cosa dice? Credo che la risposta sia anche abbastanza semplice in questa seconda parte, cioè io credo che qualsiasi, io che per lavoro ho girato il mondo, credo dove andavo in ogni paese dico mi adattavo alle leggi di quel paese, certo. Quindi dico io credo che chi vuole in qualche maniera vivere in un altro stato, in un'altra condizione, debba rispettare le regole di igiene, di rispetto pubblico e via dicendo. Questo non vuol dire che a uno bisogna togliere le tradizioni o la sua radice, dico no, specialmente noi italiani, perché se andiamo in giro per il mondo adesso noi abbiamo un certo che nei confronti delle cosiddette Chinatown, per altri motivi anche perché molto probabilmente sono meno penetrabili rispetto ad altre realtà, ma se andiamo in Australia o negli Stati Uniti o in America Latina o anche in Belgio, dico, troviamo le comunità italiane che insomma rispettano e hanno ancora i loro dialetti, tante volte ancora quelli antichi della loro tradizione, quindi rispetto delle leggi non vuol dire dover sradicare completamente. Così nella tradizione religiosa, io cito solo un esempio, quando in uno dei miei viaggi ero in Pakistan e il mio accompagnatore, che poi il 3 marzo del 2011 venne ucciso con 30 colpi di Kalashnikov, Shababati, mi chiese di togliere qualsiasi segno religioso per la tutela della propria vita. Quindi dico, ma lì si vive una condizione, dico, di rischio, certo, aperto, dico, da questo punto di vista. Allora io credo che un paese democratico non debba temere un velo o altri segni che comunque fanno parte, più che di una tradizione strettamente religiosa, una tradizione più culturale dei paesi da dove provengono. Mi ricordo di un incontro nella facoltà islamica del Cairo, che è la facoltà più grande del mondo da questo punto di vista. Fu interessante le donne che motivavano la loro libertà di essere velate. Certo, professor Casen, sì. Io volevo ritornare... Guizzardi. Cosa dice Guizzardi? No, pensavo concordava. Io volevo ritornare invece alla questione della straordinarietà di questo giubileo, perché è vero che sono 50 anni dalla chiusura del Concilio Vaticano II, però la storia ci insegna che in genere il giubileo dovrebbe avere dei riferimenti collegati alla vita di Cristo, no? Alla nascita, alla morte. No, non è detto. Oh no, non è detto. No. Allora ho trovato una fonte non... Quando entra nella straordinarietà non ha questa dimensione. Tanto è vero che anche Giovanni Paolo II fece un anno straordinario, giubilare. Quindi. Sì, la straordinarietà del giubileo, credo il primo è stato Pio XII, perché passato il primo giubileo, che era del 1950, alla chiusura di quel giubileo fu chiusa la porta, però disse a questo punto riportiamo il giubileo anche nel tutto l'anno successivo, quindi il 1951 fu l'anno giubilare e ognuno poteva farlo nella propria parrocchia. E questa è stata la grande apertura della Chiesa, che ha sconvolto completamente quello che era il concetto precedente del giubileo. Il giubileo nasce nel 1300 e nasce un momento estremamente tragico della Chiesa. Ci sono a distanza quasi sono 200 anni dal grande riformatore della Chiesa che è l'ora. È l'ora che è il venerdì sera. E che praticamente riporta la Chiesa nella sua dimensione originale. Siamo nel 1095, quindi la riforma gregoriana, Gregorio VII. Successivamente
a distanza di 200 anni, quindi siamo nel 1295, c'è l'elezione prima di Celestino V, che dura qualche mese, circa 6 mesi, ma pone la Chiesa in quel momento in una crisi totale, perché la Chiesa è assillata dai poteri non religiosi, ma dai poteri temporali, e c'è questa grande guerra tra i Colonna e altri nobili romani per l'elezione del Papa. Finalmente si mette questo Papa di transizione, che viene praticamente catturato da Dangiò e viene portato a Napoli, e costretto di sua buona volontà o costretto regala tutto il patrimonio della Chiesa a tutti. La funzione di Bonifacio VIII era stato quello di recuperare il più possibile, perché altrimenti la Chiesa non aveva motivi economici sufficienti per sopravvivere, e nello stesso tempo erano state tagliate le decime da parte di Filippo il Bello. Quindi la necessità di aprire un giubileo aveva anche un altro significato molto importante. Io credo che la figura nel contesto storico, la figura di Bonifacio VIII deve essere rivista. Deve essere rivista perché in quel momento, in quel contesto storico, è stato quello che ha preso la decisione e ha chiuso le crociate. Dice: non andiamo più a Gerusalemme, anche perché era una cosa abbastanza complicata. Venite e vi apro la Porta Santa, ed è stato il giubileo del 1300, il primo giubileo, che prendeva il nome da Giobel, che è il corno della capra, del caprone, che suonavano ogni 50 anni, e questa era una tradizione ebraica, e si rimettevano non i peccati, si rimettevano i debiti. Attenzione, questo concetto... La dirla qui della Banca Etruria. Bravo. Allora, si rimettevano i debiti, cioè vuol dire che si dava possibilità di tornare a casa, perché tu potrai... Una volta, quando uno aveva un debito, doveva necessariamente sottomettersi al creditore, e la sottomissione era diventare schiavo. E quindi la liberazione ogni 50 anni rimetteva in movimento l'economia. Ed era fondamentale. Quindi si dava la possibilità ai deboli di essere riattivati, perché sono loro, è il popolo che crea l'economia, non è il ricco la congela. Oggi, se rimettessimo assieme al giubileo ecclesiastico, rimettessimo in funzione il giubileo, ed è d'attualità, nelle banche, io non vado ad aiutare le banche come fa la BCE. Io vado a rimettere i debiti, perché quell'imprenditore che per 1000 motivi si è incastrato, si è messo nelle condizioni di poter più funzionare, e l'onestà è dimostrata dal fatto che si uccide, ecco, allora quello va aiutato, non le banche, perché le banche sono anonime, sono prive di anima. Questa forza nell'aiutare i deboli rimette in funzione l'economia. E invece cosa hanno fatto? Hanno dato i soldi alle banche, le banche non hanno distribuito i soldi, e quindi sono diventate, le banche non hanno più necessità di fare la funzione della banca, di investire denaro, perché ce l'hanno. E lo investono a un tasso che, se lo investono a talmente alto rispetto a quello che loro effettivamente pagano il denaro, la banca oggi in questo momento lo paga a 0, è una cosa che non si comprende. Le due cose non sono tanto distanti, perché io non salvo l'anima se non salvo anche il corpo. Poi, per carità, l'anima è una cosa più alta, però vediamo che certe forme di delinquenza, di peccato, nascono anche dall'indigenza delle persone. E quindi abbiamo avuto questa ondata, per esempio, di furti nelle case, scusate se esco un po' fuori che è determinata da gente che ha bisogno.
che poi crea anche un filone, siccome si può, siccome nessuno poi attiva la giustizia, allora lo faccio anch'io, lo fanno tutti e poi diventa la delinquenza corrente. Ma è un filone che corre in questa direzione ed è grave, e quindi andrebbe rivisto anche il concetto di giubileo nel senso antico. Quello moderno poi invece, quindi nasce nel 1300, con una grande forza da parte di Bonifacio VIII, che avrà contro, esattamente come il suo predecessore che ha fatto la riforma Gregorio VII, si troverà di fronte a un grande avversario politico che è invece Filippo il Bello, che porterà la Chiesa di nuovo, anzi trasporterà la Chiesa per umiliarla da Roma, la porterà in Francia. Ad Avignone. Il ripetere questo rito è fondamentale perché unisce chiaramente i cristiani. Come viene introdotto questo giubileo è una cosa da capire un po' meglio. Certo, bisognerebbe anche capire se ci sono dei motivi economici, ad esempio, dietro. Voleva intervenire Franca Longo, ma dobbiamo andare in pubblicità, poi abbiamo anche degli altri telespettatori che attendono di intervenire. Quindi un attimo di pazienza e torniamo subito.